5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, sinistra, 2, sinistra, 2, 30, chicane veloce, destra, 60, stai l'arco, destra 4, chiude al cartello tardissimo 2-, chiude al cartello tardissimo 2-, 20, rotondina, leva molto dopo, subito, destra 2, con sinistra 3 più, stringi, apre 5, 70, chicane, ingresso a sinistra, ingresso a sinistra, 20, rotondina sinistra, leva, 70, chicane, ingresso a destra, 60, stai l'arco, destra 4, chiude 2-, tardissimo, chiude 2-, tardissimo, 20, rotonda, leva, in, destra vai, 150, stai a sinistra, allo stop, destra 1, tardi, tardi, occhio alla staccata, destra 1, tardi, tardi, 100, stai a destra, al semaforo, anticipa a sinistra, 2 più, più, occhio, 2 più, più, occhio, 20, aspetta un po', sinistra 2, sfiora dopo, piega a sinistra, lunga vai, 20, chicane, ingresso a destra, chicane, ingresso a destra, molto prima, semaforo nascosto, anticipa a sinistra, vai, con, anticipa a destra 5, meno, dosso, vai, dritto, qui, 30, destra 2, occhio, giù in fondo, destra 2, in destra 2, meno, lunga, lunga, 3 tempi, tienila, in sinistra 5, con, sinistra 3, 2 tempi, chiude 2, alla fine, occhio, chiude 2, alla fine, occhio, 20, destra 2, 2, subito, sinistra 2, più, 10, sinistra 2, meno, meno, brutta questa, brutta, su destra 3, meno, due tempi, occhio, subito, anticipa a sinistra 3, meno, secca, 20, anticipa a destra 3, più, più veloce, in sinistra, vai, per la famosa destra 3, meno, meno, taglia, occhio, famosa, in sinistra, vai, 20, anticipa molto, sinistra 3, più, 3, più, subito al vuoto, sinistra 3, più, lunga, 30,